Non c'è un dentro che tutto contenga affinché di nuovo rinasca il giorno nuovo che chiede spazio. Quel deserto a cui la città si ribella dona anche al nulla il suo senso. A ciò che resisto, al sole che cade quando l'inverno taglia lame sul volto, io dedico oggi nessun pianto futuro. Con i capelli persi nel vento impugneremo il cuore del mondo lungo la strada che resta innanzi. Grazie. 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 Grazie.